Grazie a tutti. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 25. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 25. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 27. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Zero. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Ventinove. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Uno. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Diciassette. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Undici. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 32. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 14. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 37. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 38. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 39. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 40. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 40. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 41. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 41. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. Otto. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 18. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 1. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 2. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 2. Grazie. 32. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 3. Grazie. 4. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Grazie. 6. Grazie. 12. Grazie. 12. Rosso. 7. Grazie. 7. Grazie. 10. Grazie. 8. Grazie. 7. Grazie. 9. Grazie. 8. Grazie. 9. Grazie. 9. Grazie. 10. Grazie. 10. Grazie. 10. Grazie. 11. Grazie. 11. Grazie. 11. Grazie. 11. Grazie. 11. Grazie. 11. Grazie. 10. Nero Fate il vostro gioco Grazie Ultime puntate Prego Nulla va più Grazie 20. Nero Hai vinto Fate il vostro gioco Grazie Ultime puntate Prego Nulla va più Grazie 6. Nero Fate il vostro gioco Grazie Ultime puntate Prego Nulla va più Grazie 15. Nero Fate il vostro gioco Grazie Ultime puntate Ultime puntate Prego Nulla va più Grazie Grazie 7. Rosso Hai vinto Fate il vostro gioco Grazie Ultime puntate Ultime puntate Prego Nulla va più Grazie 17. Nero 17. Nero Nero Fate il vostro gioco Grazie 18. Nero Ultime puntate Prego Nero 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 Nulla va più. Grazie. Nove. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Trenta. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Ventidue. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Grazie. Ventisette. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Nulla va più. Grazie. 8. Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Ultime puntate. Prego. 6. Nero. Nero. 16. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Ultime puntate. Prego. Ultime puntate. Nulla va più. Prego. 5. Nero. 14. Nero. Hai vinto. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. Hai vinto. Ultime puntate. Prego. Nero. Nulla va più. Grazie. 14. 16. Nero. Nero. 1. 23. Nero. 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 Hai vinto. Nero. Nero. ultime puntate. Nero. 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 Nero.